Una delle difficoltà maggiori della terza declinazione è l'individuazione del nominativo. In questo video vedremo alcune semplici regole per individuare il nominativo dei nomi della terza, il cui tema termina in consonante. Ci occuperemo esclusivamente dei nomi maschili e femminili. Per capire le semplici regole che ci consentono di individuare il nominativo dei nomi della terza, il cui tema finisce in consonante, è necessario conoscere la classificazione fonetica delle consonanti. A seconda del punto di articolazione, cioè del punto della bocca, dell'apparato fonatorio in cui viene emesso il suono, le consonanti si distinguono in labiali, dentali, gutturali e poi, come vedremo, sibilanti, nasali e liquide. Le labiali sono quelle consonanti che vengono pronunciate chiudendo le labbra. Esempio, sono la P e la B. La P è sorda, infatti le corde vocali non vibrano, mentre la B è sonora, ma questa è una distinzione che non ci interessa più di tanto. Le dentali sono quelle consonanti che vengono pronunciate appoggiando la lingua ai denti, la T e la D. Gutturali sono invece quelle consonanti che vengono pronunciate chiudendo la gola, che in latino appunto si dice guttur. C, K e G. Si definiscono sibilanti quelle consonanti, come la S, appunto la S, che vengono pronunciate poggiando la lingua all'altezza dei denti superiori o nella parte anteriore del palato. Quando le pronunciamo, produciamo un caratteristico effetto di sibilo, S. Si definiscono invece nasali la M e la N, M, N. Infatti, quando pronunciamo queste consonanti, notiamo che il suono prodotto risuona attraverso le fosse nasali. Si definiscono liquide e anche rotanti quelle consonanti che vengono pronunciate quando la lingua entra in contatto con i denti, con il palato, ma il suono non è chiuso come nel caso delle consonanti precedenti, bensì è aperto. L, R. L, R. Le fricative non sono rilevanti, sono invece rilevanti le doppie, cioè quelle consonanti che risultano dalla congiunzione, dalla fusione di due consonanti, la X è il prodotto di K più S oppure di Q più S, la Z, Z, T più S o D più S.